di cantanti per raccontare secondo me l'Italia di oggi allora io direi ragazzi, patti bravo, amicizia lunga farò questo brano senza prendere tante pausini perché da Alessio in poi io ci tenco a dire che mannoia e tocco, anzi tocchigno ferro meglio ferri va quando vedo sti giovanotti di Capri, di Bari ma anche ad Albano in provincia di Romina o a Modena, City Ramblers altro che belli, sono britti, tozzi, scialpi ma quali grandi, sembrano un pupo con la fascia d'angelo è marrone eh e i capelli verdena che ti grignani i denti quando vanno agli stadio davanti al rettore dopo un after hours un negramaro, un ramazzotti vanno contro i pauli dalla luce della centrale elettrica perché Bannoni è una piotta nelle nocchi di San Silvestri o nelle missioni di Eroi Paci saltano su una mina o si salvano per un pelù poveri cristicchi a sto punto mai io bersi una Martini al massimo ti adagini fossati oggi i ricchi e poveri sia rossi che neri per caso che per essere ariani si sono fatti biondi se sono venditti alle modà non credono né a Bindi né a Bersani non conoscono il fumati a bazar questo arriva dopo l'importante è che arriva figurati se riconoscono un Morandi un Fontana un Carrao per loro Ligabu è un cantante per loro Ferreri gira solo video per loro è prossimo Giovanardi è quello contro la droga non hanno buon gusto vogliono la Pappalardo già pronta sono ladri dei biciclette mai rei confessi non capiscono un gazzè una Minghi ma nada eh nada de nada zero zero assoluto in chiesa fanno canti dei Gregori anni perché in chiesa servono gli anni fighe pregano San Giovanni Battisti ma poi non sanno più donare da buona Cristina con un tiro mancino si fanno una righiera di zucchero eh che squallor non c'è niente che mi consoli sono proprio finita una mietta in capostrella gli manca qualche rondelli in testa io gli farei una caparezza così mango vogliono fa più le gammariere gli piace dalla Pavella Villa vanno col conto e poi usano le vibrazioni ma guarda che cose toturci io mi sento abbattiato ma molto abbattiato quando vedo vecchioni con la Barba Rossa e il mal di Renis senza neanche più il banco del muto soccorso morire per i carboni della milva di Taranto che ne busca io ne da tutti non so per te eh ma per me sono gli annacci sono gli annacci peggiori da quando sono ben nato io non vivrei con i cugini di campagna ma con altri miei cugini un carosone di gente con Gaetano con Alice con Daniele con Cato con Cianti un coelio con delle storie tese a cogliere mele cotugno come nomadi in un'area piena di gatti dove Ron zio delle api crea un desio pacifico e dove si inciampi in riti pagani e dove si diano tanti bacini ad una negrita che è uno schiantos una dolce nera ma tutto ciò non graziani a me non tessetemi della auzi se no divento subito rosso spero che abbiate caputo che più per me che per merito mio è merito De Andrè